e che diciamo Piero? eh non lo so, c'era la Carrà? c'era la Carrà, c'era i BG's, come avete fatto a metterli tutti insieme? Cioè alla fine noi che cosa ci stavamo a fare? ma noi siamo, va bene, questa è tutta modestia, tutta modestia, però siamo andati, bravissimi, grazie, grande Piero, grande Mimmo, grazie mille, auguroni ragazzi, grazie, buona vita